Salve a tutti ragazzi e benvenuti insieme in questo nuovo video di Spec Ops Bene, andiamo pure avanti, vediamo un po' che casino riuscirò a fare Che stavolta, insomma, sì Quante volte... Oh, salve Molto... Ah, è lui Stavo per uccidere di nuovo lui, eh Insomma, sì È brutto che... Siamo quasi fuori, Lugo! Sì, di testa Stato già aspettando Solo uno, rapporto Solo qui, pensate alla porta Andiamo un po' Merda, ci sono dei nemici! Non li vedo Questi zoni non scherzano un cazzo Tutti sono quelli forti, eh Nemico a terra Ah, così va a caso Ok Ok, mi va bene Perfetto Sono forti Ma tanto forti Uno in movimento In movimento Uno esce dal riparo No, non mi andare lì in mezzo Che mi fai in questo... L'ho visto Ok, è andata Perfetto Altri... Eh, mi tocca ammattarli, ragazzi Se no... Succede così Allora, fatemi provare Vai Avanzare Muoversi, cazzo Meno male che mi ha ammattato Sei a posto, via mia! Un bel po' Così a meno Mi arriva il fuori Dalla mia cosa Ti apro io! Devo ricaricare Guardatemi le spalle Mi va bene, ma mi viene Ah, figlio di puttana! Beccato! Oh, mamma mia Versaglio in movimento! Adesso aiutare, capo Dammi un bersaglio E allo scoperto! Ok, ce la facciamo, eh, ragazzi Non posso muovermi Troppi proiettili Eh, adesso arrivo Chi ti ha detto di andarlo giù? Ah, figlio di puttana! Eccolo qua Andiamo un po' Allora, ce n'è uno da su, eh, l'ho visto, però Per il momento... In attesa del bersaglio! Serve aiuto qui! Cazzo! Porca vaca! Stronzo, beccato! Ti ho beccato, eh? Versaglio in movimento! Inzio col fucile in arrivo! Chi? Quando? Siete coperti avanzati! In attesa del bersaglio! Ok, scusa, ma Non mi piace, vedete, soffrire Non è giusto Allora Togliti! Non davanti ai coglioni Grazie molto agente Oh, ok Oh, ah! C'è una morte virilissima Veramente Non c'è di che! Tu sei morto, vero? To Perfetto Ci muoviamo! Mi fa tanto piacere Beccato! Eh sì, è beccato sì Ah, ma adesso li becco tutti, eh Piano, piano Rinforzi nemici in avvicinamento Ho del movimento Pazzoide col coltello in arrivo No, il pazzoide no Corri! Ha una schivata che da panico Attenzione, riescono a passare Ce l'ho fatto C'è mancato poco Eh, ha visto Vai Dannazione! Fuoco pesante! Oh, ah! Oh, cazzo! Scusatemi Questo è Adams, vero? No Prego di caricare Decidete il tiratore vicino ai serbatoi! Ok Ok Il percorso verso l'elicottero è libero Andate! Sì, sì, arrivo, arrivo Rilassata Rilassata un attico Ok Perfetto Ok Ho preso un po' di munizioni Rilassata Ok Prendiamo l'elicottero Fallo partire, Adams Ah, ma qui è come Abbiamo iniziato l'avventura, vi ricordate? Forza, forza! Primo episodio Lugo, muovi il culo! Mi sto muovendo Copritemi Sì Ecco che arrivano Attenzione! Ok Mi sposto Cerca di non colpire me il cazzo Ah, è lui, scusa Che cazzo so io Sta scadendo il tempo, Lugo Arrivati, cazzo Ok Attenzione, il tango tenta di muoversi Dove siete? Dove siete? Porca troia Ok, qui Andiamo Entra, c'è il tetto Ok Ok, andata Sono a secco, devo ricaricare Porca troia Questo coso Vieni, avanti C'è la buonca Dove hai fottuto fuoco di copertura? Prendi questo, coglione Ok Come, coglione? Come ti permetti? Come vi permettete, insomma, sì Mi copro io Avanzate Dove siete? Sto uscito dal riparo Tango a terra Perfetto Perfetto Ma là che Fai poco con un coso così, eh Chi è? Ma questo è lui Stanno arrivando da dietro Copritemi Eh, sì, sì Ti copro Sono dappertutto Cazzo, anche qui Ok Perfetto Altri? Andata Puoi venire fuori, eh Non c'è niente Non c'è nessuno Come dire che ti sei bugato, eh Mi è già capitato una volta che si bugò questo Vediamo se non ho lasciato nessuno Magari c'è qualcuno Vediamo un po' Mi sa che si è bugato Perché non viene Non mi parla neanche se gli sparo Oh, che palle ragazzi Eh, vabbè Ricaricherò Che devo fare Ci vediamo fra poco Ok, si è sbagato Mamma mia Meno male Perfetto E adesso riprendiamo da dove avevamo iniziato la prima puntata Con l'elicottero E adesso Il trentatraesimo non vuole lasciare Dubai Bene Seppelliremo qua Ok Cerco di prenderli Ma non è facile Perché l'elicottero Mi Gira tutto il visuale E io sto cercando di compensare Ma non è facile Falla crollare Chi? Chi devo fare crollare? Chi torna alla piscina Adams Cosa? Perché? Voglio vedere cosa può fare quest'arma Cosa devo fare crollare? Dimmi qualcosa Cosa devo fare crollare? Scusa Scusate L'elicottero Non lo vedo ragazzi Che sono io l'elicottero Scusate Mi danno informazioni Non riesco a capire dove siano L'elicottero può darsi se sono io Ma è strano però Ok siamo al punto di prima Speriamo di capire cosa vuole che io faccia Ok Mi sto ammazzando Ah qui c'è qualcuno Ecco Oddio Ce l'ho fatta Adesso ho capito Scusate se sono un po' ricoglialito Abbiate pazienza Ecco Portaci in basso Bene Tieniti Non so Cosa deve fare con l'ai Io sparo Non so se mai Tanto Benissimo Non so che non si capisce Facci fare il giro So che non si capisce un cazzo Ma Preferisco non morire Perché Alla figura del Pirle Insomma Ok andata Ok Ok ora fai un giro Voglio mandare un messaggio a Conrad Che vuoi dire? Scusate ma mi stanno bagattando Allora facciamo un altro tentativo Devo vedere quel generatore Come dice lei Walker Non vedo niente Non vedo niente quindi Dovei aver uccisi tutti Spero eh No invece c'è qualcuno Ok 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 Non ne vedo altri Ecco c'è un altro qua Un altro qua Perfetto Madonna Sto attore sta andando di brutto Sta andando che è una meraviglia Sto attore Sto attore radio Ma non si trasmette più ragazzi Addio Gesù Avete mai visto una cosa simile? Eh No Ma Corran sì Spero che abbia prestato attenzione Eh Mamma mia ragazzi Tremendo eh Non è rimasto niente Adams Portaci fuori di qui Sì Sì signore Merda Che c'è? Abbiamo compagnia Chi? Dici qualcosa E non ha detto niente Abbiamo compagnia Ah l'elicottero Giusto Aspettate C'è qualcosa che non va Beh ora è troppo tardi No Voglio dire L'abbiamo già fatto Che vuoi dire? Ah Fa un culo Non è niente Liberatevi di questi stronzi Ricevuto Ok questo è andato Ma se c'erano tutti questi elicotteri Per evacuare Perché non li hanno usati? A me ne per chiedere aiuto Quello che mi viene da pensare Questo affare non va più veloce Adams Tacci dentro Lo faccio Bene Sidewinder Viene verso di noi Non lo vedo Walker Spara a quel fottuto missile Perché ci sta parlando? Perché mi sono fatti in tempo Ok Andata Oddio ci viene addosso Porca vacca Cazzo Eh C'è mancato poco Walker Vente di farlo fuori Eh Devo compensare Ma è difficile Solo mi basta più il mouse Qui Il tappetino del mouse Cazzo mi sta muovendo tutto quanto Sto cercando di seguirlo Ma non è facile Che se sto fermo Mi arriva laggiù Gesù ma quanti ce ne sono Non importa Mantienici stabile E basta Ci ha agganciato un missile Non so dove sia Gesù Sparate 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 Rilassati Rilassati Ok Eh Ecco cazzo Stai ruola Andata Andata Non ci riesco Non ci arrivo Non ci arrivo No no Tempesta di sabbia Arriva Portaci via di qui Allora O con questi alle costole Portaci dentro Nella tempesta Sei impazzito Credo che lo scopriremo Mamma mia Sto prendendo Si Ma comunque Non erano rimasti tanti Perché io ne ho ammazzati Molti di questi Cosi Dai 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 Eh questo è uguale all'inizio Siamo lì collegati Quindi Eh Non sarà facile Ah fantastico Ah Merda Pronti All'impatto Ah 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 Adesso che fine abbiamo fatto Ci siamo separati di nuovo Capitano Walker Riesce a sentirmi? Ovvio Ah Colonnello Apri gli occhi Walker Deve vedere Cosa ha fatto Dubai Doveva morire Molto tempo fa Ci hanno ordinato Di abbandonare Di abbandonare questa gente Invece Abbiamo scelto La dannazione Non tutti Cosa? Chi c'è? Una delle tue vittime Quella che stava solo eseguendo gli ordini Non ci avete dato scelta? Non ci avete dato scelta C'è sempre una scelta Solo che l'hai sputtanata Io abbiamo cercato di salvarvi Nel profondo sapevi che dovevamo morire tutti Non è stata colpa mia Capitano Lugo Oh porca vacca Aiuto Aiuto Il giorno precedente a vostro arrivo A Dubai vivevano 5.000 persone Quante saranno vive oggi mi chiedo Quante lo saranno domani Pensavo che il mio dovere fosse di proteggere questa città dalla tempesta Mi sbagliavo Devo proteggerla da voi Walker Ci sei? Dannazione Walker Se sei vivo rispondimi cazzo Colonnello Cosa? Sono Adams Cazzo amico Dove diavolo ti trovi? Non lo so ancora Lugo è con te Non lo sento da quando è caduto l'elicottero Cazzo Beh dove sei? Basta che segui il fumo Mi dirigo verso di te Ah qui il fumo Ok Bene Ci siamo separati quindi E ho come al solito Un'arma di merda Che bello Sono felice Quindi morirò con le 500.000 volte Beh probabilmente si Vediamo un po' Eh non mi muoverò mai Eh sì È un bel casino eh Vediamo se da qui riesco a fare qualcosa Riesco a Probabilmente Prendere Ok Figlio di puttana Ehm Eh Con una pistola ragazzi Cosa posso attendere di fare Non posso fare niente con la pistola Mi hanno colpito Mi hanno colpito Fantastico Fantastico E adesso mi devo anche ammazzare io per prenderlo Ovviamente Ce la farò mai ragazzi È una corsa contro il tempo quella Eh no Non riesco a ammazzarli Ci sto provando ma È morto Non ce la faccio ragazzi Non ce la faccio proprio Non mi muoiono Allora vediamo un po' Eh vai giù però Mi raccomando Vediamo un po' se ce la faccio ragazzi Ci sto provando eh Ci sto provando ma è messo come il porco lui Vai Ce l'ho fatta non ci credo Questa ti aiuterà Mi serve un minuto Tienemi lontano quei tizi Io penso al 33esimo Tu rimettiti il sesto Ok Oh no Cazzo Ok No porca miseria Ah ragazzi Siamo così fatti Dai è andato abbastanza bene Non mi posso lamentare Ci sta ci sta Ci sta ci sta Ci sta ci sta Non vi preoccupate che ci sta Fucilieri in movimento E ancora uno Perfetto Adesso si vedete che sono morto Questo è monosparo Non me ne ero corto Non l'avevo mai presa Questa cazzo di arma Questi sono quelli forti Dai non vanno giù con un colpo È per quello che Non Ho fatto cacate Scusatemi Adesso però Cercherò di stare più attento Dicevo Fuciliere diretto qui Vedete Questa ha bisogno di più colpi Ok Mi sta bene Ok Ok E piano piano ce la faccio Non vi preoccupate Lo solo riprendimi un secondo Perfetto Perfetto Andato Ok Sì sì Delle perdite Vediamo un pochino Piano piano le prendo Ok E adesso Pensiamo a questi Mi aggirano Guardami le spalle Adams Ti sto guardando Lo faccio fuori Ti copro io Tranquillizzati Che ce la faccio E ancora uno Perfetto Qui c'è qualcuno Perché mi spara Ok Andiamo Cazzo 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 Porca vacca Oh no Il Fante è pesante No Vi prego Il Fante è pesante No Vediamo se riesco a prendere Questo Fanatico Prendiamo un po' Allora Il Fante è pesante Vai Granata Ok Ok Peccato stronzo Uff Siamo al sicuro per ora Dobbiamo muoverci Ce la fai? Sto bene Bene Dobbiamo trovare Lugo Poi possiamo pensare a Conrad Possiamo ancora salvare questa gente Non gli permetterò di fermarci Già Perché quel piano è andato alla grande finora Non ho chiesto la tua opinione Tenete Eh Eh ragazzi è andato proprio male Allora adesso io voglio Voglio avere un attimo di pazienza Per cercare Di prendere un po' di munizioni E valutare che arma prendere Perché qui Siamo messi veramente malo Io ho ammazzato tanta gente E non ho trovato un cazzo di munizioni Ognuno aveva un'arma diversa E tutte e tutte scariche Praticamente Però Va bene Vedete Sono tutte armi diverse E tutte scariche Ok Adesso andiamo a vedere Quelli che abbiamo ammazzato Dai Qualcosa Trovò a tirar fuori Per forza Vediamo un po' Prima di andare là Allora qui c'è No Ho ammazzato tanta gente E non ho trovato un cazzo Beh sono contento Dai Qualche Guarda se c'è qualche munizione Qua e là Ma non c'è un cazzo Adesso andiamo là Non vi preoccupate Fate vedere se qui c'è qualcosa Perché qui ho ammazzato un po' di gente Però nonostante tutto Non ho trovato un cazzo Niente Eh vabbè Andiamo L'importante è che non sono morto troppe volte Quello È l'importante Niente Non c'è nulla ragazzi Andiamo Arrivo eh Allora Vediamo come fare Non c'è niente qui Vero che possa Essere utile Non c'è un cazzo Vai Ah fantastico Lugo Cazzo l'ho perso Il segnale dice che è da qualche parte a nord È un inizio Muoviamoci Eh Fantastico Non mi piace Questo posto è troppo ampio Vabbè Proviamoci Checkpoint Ok Cecchino in quella barca Avviciniamoci per eliminarli È uno Il cecchino è qui ma non lo prendo ancora Piano piano Facciamo le cose con calma eh Che ce la facciamo Non abbiamo Oddio Mi stanno facendo a pezzi Aspetta aspetta Granata No la granata Porca vacca Eh scusate Ho dovuto far così Ok Ok Mi vuoi aggirare A me mi va anche bene Eh sì Un pochino Appena un pelo Allora proviamo quest'altra arma E vediamo come va Che è meglio Oh chi è Va via Oddio Si entra Ho del movimento Eh No c'è un altro Porca miseria Ma si spostano E il mio amico Non fa un cazzo di niente Ottimo Mi fa tanto piacere Io speravo che mi proteggesse le spalle Non le palle Va bene Eh Io allora mi metto Per questo punto Ok orecchie aperti Oh C'è chino in quella barca Avviciniamoci per eliminarlo Si infatti È allo scoperto È uno Un altro a terra Silenzio Ok Il cecchino è andato Così non scassa più i maroni Vediamo cosa c'è Vediamo un pochino Ok è andato Devo ricaricare Copritemi Cazzo Devo ricaricare Devo ricaricare Attenzione Ok è andato Ok un altro è andato Piano piano ragazzi Prendiamo tutti Arriva un altro Peccato Perfetto Tu è meglio più ora Sei moruto Ok un altro è andato Notte Cazzarola Ok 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 è andato Eh lo so Qui purtroppo Però ho visto Ok andata Mi fa piacere Ne ho ammazzati un sacco Ragazzi Un sacco Ok Andata Non dovrebbe esserci più niente Spero È buono il 417 Non l'ho voluto prendere l'altra volta Ma ho sbagliato È molto preciso E adesso vado a ricoperare Un po' di cose Ci muoviamo Si Raccogli Perfetto Vediamo un po' Se riesco a capire Di non morire Riesco a vedere Di non capire Di non morire Insomma Sì Io vorrei prendere Tutte le munizioni Sì È saltato Figlio di puttana Beccato Eh in effetti Sì Questo Ok così Adesso posso andare A fare un giro E vedere Di prendere un po' Di gente Guarda quante munizioni Ci sono Qui Grande Presa E questa Vai Presa 30 Non sono poche Ma sono anche tante Cioè voglio dire Non sono tante Ma sono anche poche Oggi non so parlare Abbiate pazienza Ormai sono Sono così Prendetemi come sono Ok Questo non lo voglio Chi? Dove? Perché non mi dicono Mai un cazzo? Mi tengono in ansia Allora Chi è in moto? Chi va in moto? Cazzo Sì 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 Proprio Tranquillo Ok È morto È in effetti Un pochino È solo un pochino Ok Andata Va bene Ce l'abbiamo faccionata Questa è l'importante Ricarico Apri quel cazzo di occhi Cazzo Sì ma porca vacca Non me lo aspettavo Non me lo aspettavo Scusate Arrivo eh Non me lo aspettavo E' uno E' uno E gli altri che matate? Sono tutti Walker Adams Siete ancora là fuori Ti sentiamo Lugo Grazie a Dio Cazzo Dove sei adesso? Nascosto in uno yacht Mezzo sepolto Quello con i soldati Incazzati tutto intorno Non potete sbagliarvi Va bene Ma non farti vedere Veniamo a prenderti Muoviamoci Walker Eccoli là Troppo tardi Cazzo Allora Vediamo di farla bene Questa cosa Però Mi voglio fermare qua Se non faccio un video troppo lungo Scusatemi tanto Io quindi Come da solito Vi invito a lasciare un like Un commento se vi piace la serie E fammi sapere cosa ne pensate E per adesso La saluta la sciva Ciao ciao Ciao